Oh ragazzi, riprendiamo con Silent Hill 2. Cazzo sono troppi giochi per la mia testa. Dovrei fare... Perché però è necessario un minchiano. Potremmo farlo aperto per il cazzo di posto. Dovrei fare troppi giochi, puttana merda. Tipo... il DLC di The Walking Dead. Quello... 400 giorni si chiama, mi sembra. Poi, cosa dovrei fare? Altri giochi horror? Però vabbè, devono ancora uscire, quindi... Ah, puoi vedere se mi funzioneranno. Che cazzo è sto rumore? M.C. c'è quella merda lì, tutti avvicini. Ma che cazzo è? Fatti sotto. Minchia, non so neanche come funziona il sistema di combattimento. Ma che cazzo? No, aspetta, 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 aspetta. Cazzo! Ok, no! Non so come funziona! Guardate, si mette in posa, non riesco a dare i colpi! Aspetta! Fanculo! Cazzo! Un atomo! Datemi un atomo! E non so come cazzo funziona! Eeeh... configurazione dei tasti. Eh sì, vabbè. Annulla, corre, guardia, ignora, cerca, luce, accesa... Blocca mina, F... Riponi arma... Azione, quale cazzo è? Eeeh... Allora, proviamo. Ma non fa a Cristo! Aspetta eh... Ok... Ho capito! Minchia che tasti di merda! Ma sarà tua nonna sarà! Non è umano! Minchia! Che tasti di merda, ragazzi! Aspetta che li devo rimpostare! Minchia! Devo premere F per puntare e poi E! Bella cagata, così! Eeeh... Cosa posso mettere? Spazio! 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 Così! Ok... Ecco! Perfetto! Lasciamo così! Va benissimo! Guardate quanto cazzo ci impiega per uscire da... Da un menù di merda! Test No Ok Andiamo a dover ricordare Ma questa Gli do in test anche a lui Cosa fai? Esci o... Vabbè ho capito che non vuoi usci Neanche di qui esci? Che cazzo facciamo allora? Una sega? Non esce! Non so che vuoi uscire Morta che sia stata con la creatura? Che succede in città? Ah giusto ho messo spazio adesso Quindi non fa Ok Ecco Belle scarpe Oh yeah Is this thing broken? Già se non viene Stanno trombando What the? I'd better take it anyway I might need it Oh no Non so Non so Non so Non so Non so Non so Si stanno indietro Per forza Da cazzo vado Adesso ho un'arma almeno Quindi Usciranno molti più mostri Ne sono sicuro No Un ottimo No Pesso ci fosse un'altra strada Ma perché va a rallente questa carretina? Il gioco è fluido Oh sia chiaro Guardiamo qui un attimo una cosa Neanche ci provo ad entrare Ne ho fatto un cazzo Qui no Non vuole entrare Non serve a nulla questa zona Solo per salvare E' buona così Vediamo una cosa Una foto di quando era ancora in salute Di chi? Oh Gesù Sarei in salute così Lasciamo stare Esamina Cosa c'è scritto? Zazzeria? Ma che coglione Non dobbiamo andarci Acceso Due bevande abbiamo Cerchiamo di risparmiare Basta non farsi colpire Oh cacca C'è qualcuno Scusate ma devo vedere Un po' i comandi Che non me li ricordo Non c'ho ancora preso la mano Ehm Ignora Pausa Mappa M Ok Stavo premendo un altro tasto Esci tranquillo Esci Esci Ci sto per vedere dove dobbiamo andare Solicamente le Rosewater park Eh Mi sembra che dobbiamo esplorare Per ora Eppi burger Dai vabbè Dai facciamoci un giro Evitiamo i mostri Per ora Cazzo Ho visto una bevanda Aspetta Stronzo Slinguazzamelo Io vado via Non entra da nessuna parte Oh cacca Cos'è cos'è cacca Cacca Che cos'è quello schifo che corre Merda Svetta Bruta puttana No È veloce quello schifo Dove sto andando Ok giro lì Oh merda Gli sento che mi stanno seguendo Ulla là vado qui Non passa Qui Nemmeno Tutto chiuso Tutto chiuso Sto premendo anche il tasto Giusto Quindi Forse qui Ma da qui sono venuto Ulla là Tanto è bloccato Quanto ci scommetto Il buco del culo Di Pino Luno Che è bloccato Ma no Vaffanculo Sto Sto tornando indietro Di qui No sti cazzi Devo andare da un'altra parte Sono sicuro Sono sicuro che devo andare al parco Quindi andiamo al parco Oh merda Ciao stronzo No non c'è gente qui Parapapà Minchia quello che correva Mi ha fatto sclerare Oh la la che vuoi fare No Vediamo un attimo la mappa Allora possiamo andare Noi dobbiamo andare là sopra Rosewater park Quindi riprendiamo questa strada E poi giriamo Fanculo Ce l'ho quasi arrivato Prima Fosse più veloce Non mi dispiacerebbe Sto buttando in posto i mostri Aspetta di qui Dimmi di si Dimmi di si Sto cazzo E dall'altra Chiudi sta merda di mappa Corri figliolo Corri come se ci avesse una figa davanti E poi giro direttamente a sinistra Arrivo fino in fondo E poi a sinistra Ce la posso fare E fu così che trovo la strada bloccata Caffè Texan Nel caffè si può entrare solitamente Qui no Oh merda Ciao stronzo Andiamo ancora avanti Noba Qui c'è sicuramente qualcosa No Minchia ma è pieno di mostri No io Io lo abbatto uno Dai vieni Che cazzo fai Ah grazie Grazie Dai tagli un colpo Minchia le comiche cazzo Muori Muori Cristo Dai Che bastone di merda Dagli le distante ragione Ok C'è un'altra che sta avvicinando Cosa c'è scritto? C'è scritto sopra qualcosa Resti dalla paloda Eh full Bocchini Cioè Che cazzo mi dicevo Lo sapevo che era bloccata Strada di merda Va Bocchini Fai un culolo Quindi io Io questo lo abbatto No sono troppi Lo abbatto Ti piace stronzo Chi ce li alza Cazzo E muori Beh Stai giù puttana È la mia Qui è bloccato Vabbè Però c'è una bevanda Sto facendo il piano Ne ho quattro Sono stato Stato Cioè guarda L'ho stato come Qualche interferenza Penso stia bene Dai Ce la puoi fare figliuola Io vado qui Perché? Perché io posso Berda Non è possibile Finisco sempre nella stessa zona Allora Fai vedere la mappa Dai Giro lì Dove vorrei In quel cazzo Di punto In fretta Oh Ciao bella Ci hai provato Vero? Cazzone Oh Quanta nebbia Mi faccio Una bella fumata Gratis What? Giro lì Vicolo cieco Ci può essere Qualche stessa cosa Munizioni Magari nulla Qualcuno è venuto Ecco questo Vedete Vedete Cosa serve Andare nei vicoli Nei vicoli C'è sempre qualcosa Sempre Poi basta Guardare la sua testa E ci indica Con la testa Se c'è qualcosa Quindi lo capiamo Al volo Dai James Trova qualcosa Vai bello Vai Vai bello Oddio Che schifo Vieni qui Vieni qui Brutto Bastardo Fermo Minchia Minchia Tre le do in testa Eh che cazzo Dagliele anche tu Dai Dai Con più impegno Adesso si rialza Perché tanto si rialza Sempre Minchia E vuoi morire Puttana Ma avesse una pistola Un'arma migliore Gesù Bambino E questa Chiava del cancello Della parte E dove cazzo è il cancello Apart Però ho fatto benissimo Vedete Ho fatto benissimo Potrei prendere un furgone E andarmene Il cancello Apart Da fuck Fatemi dare un'occhiata Vichia che aveva trovato in città Esamina Hoodwood apartment Ma che cazzo è Hoodwood apartment Come lo vedete nella mappa se c'è Sarà qui vicino no? Ah eccolo Cerchiato Grande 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 James Grande Quindi Arrivo in fondo E giro a destra E vado un po' più avanti Oh cazzo Mi fanno troppo schifo Quelli che corrono in terra Questa è un ristorante delicato E questa che è una valigetta Ma soprattutto Che è questo rumore What the fuck Che cazzo rumore è questa Più avanti Ok Boh C'è qualche clown? Tu che stai guardando? Tu che guarda qualco Io vedo che sta fissando qualcosa Oh merda no Fottetevi i bastardi It's a trap Ah Che è sto? Che è? Oh un kit Buono Vedete sto fissando Ecco Proietti le Eh non ho la pistola Questo deve essere il ristorante Fa entrare Lucky Jade Restaurant No No non fa entrare Miseria ladra Puttana No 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 Minchia Escono da sotto le auto Bastardi Puttana Piovanti Ce lo posso fare Oh cacca No è più avanti È più avanti Ma che cazzo Scalapace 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 Oddio Porca puttana Minchia è lì Però devo trovare il modo di entrare Provo a farmi il giro Trovando in fondo Non devo fermarmi Che Questo cazzo di rumore Mi fa impressione Sì è qui Ho fortuna che mi son fermato Bacciatemi il culo Non mi prenderete mai Oh Mi le do un occhiatino Trulalero Trulalano James Dimmi qualcosa Vuoi entrare? È chiuso Benissimo Benissimo Sono venuto fino a qui Per un cazzo Qui Oddio Immundizia Non mi serve Vabbè Quando deve entrare un barbone Ti servirà Dimmi che fa Oh sì Dio grazie Love you Love you Very much Oh Merda Questo che è Cartina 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 Oh Buon dio Una luce mi servirebbe Salvataggio Salvataggio No non è un salvataggio Sì Sì un salvataggio Ragazzi Ci vediamo al prossimo capitolo Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti Por 동 Grazie a tutti.